quest'anno e che appunto è nato nel 2001 grazie al volere del patron Filippo Zavarese, che ringrazio fin da subito. E Miss Città Murata questa sera è appunto qui alla Terrazza Roma di Castelfranco Veneto, e chissà che tra queste bellissime ragazze magari ci sarà la futura Miss Città Murata 2018. Vi ricordo le altre tappe del concorso. La prossima tappa si svolgerà il 15 giugno al Golf Club di Martellago, il CA della Nave, il 3 luglio al Milano Summer Festival. Ci sarà poi una semifinale che si svolgerà il 27 luglio in Piazza Martiri a Cittadella, e infine ci sarà la finalissima proprio qui alla mia sinistra in Piazza Giorgione a Castelfranco Veneto il 25 agosto, dove verrà eletta Miss Città Murata 2018. Non mi resta altro che congedare queste nostre miss. Grazie ragazze, ci vediamo dopo per la presentazione singola. Questa sera assegneremo ben 4 fasce, le cui vincitrici andranno direttamente alla finale di Castelfranco Veneto. Assegneremo altre 6 fasce, lascia passare per la semifinale di Cittadella. Le miss che hanno vinto la fascia per la semifinale si scontreranno con quelle che hanno vinto la fascia della semifinale nelle altre selezioni, e a Cittadella verranno scelte le ultime finaliste. Prima di iniziare un doveroso ringraziamento va alla spettacolare location che ci ospita. Ai vostri piedi le mura di Castelfranco, che grazie a una prospettiva unica diventano palcoscenico di una favola in cui l'atmosfera, le luci e i suoni si fanno incanto. Tutto questo è il ristorante Terrazza Roma. Un grande applauso a questa fantastica location. Grazie ancora al titolare dell'Albergo Roma, Rino Antonello, e a Marisa Perazzolo del ristorante Terrazza Roma. Applauso per loro. Ringrazio anche l'assessore al commercio e alle attività produttive Marica Galante, che ci ha onorato della sua presenza e che raggiungo sperando che il microfono non spischia, devo stare qui dentro. Buonasera Marica, grazie, le cedo il microfono per un saluto. Grazie Eleonora, questa sera è mio l'onorato compito di portarvi i saluti dell'amministrazione in primis, ma soprattutto della città di Castelfranco. Sai che io ogni volta che partecipo a questi appuntamenti sono quasi imbarazzata di fronte a tanta bellezza. Eleonora, te l'ho sempre detto, però è un onore e un piacere darvi l'ospitalità in questa nostra città, proprio perché il connubio della bellezza è tutto. E quindi appuntamento alla finale, dove sicuramente ci vedremo, e un in bocca al lupo alle ragazze. Grazie. Una cosina, Eleonora, ci tenevo a dire, non per essere retorici, ma un ringraziamento particolare va al signor Zavarese Filippo, che è il fondatore di questa storica e bellissima manifestazione. Grazie Filippo, grazie. Grazie mille Marica, grazie per tutto il suo aiuto e supporto, ci sopporta anche perché a volte veniamo lì sempre, però sono sicura che anche la serata di Castelfranco sarà una bellissima serata. Non mi resta altro che chiamare colei che è Miss Città Murata in carica. Signore e signori, accogliamo con un grande applauso Miss Città Murata 2017 Nicole Cogo. Nicole, cosa fai di bello nella vita? Parlaci un po' di te. Io ho 20 anni, nella vita studio, frequento ingegneria chimica e inoltre lavoro come modella. Com'è stato vincere quella sera dove c'erano meno 10 gradi tipo? Quella sera te lo aspettavi? Sicuramente no, anche perché appunto dalle condizioni in cui eravamo tutte un po' demoralizzate, però è stata davvero una grande emozione sicuramente.
Grazie a Miss Città Murata hai vinto 1.000 euro in contratti di lavoro, sfilate, servizi fotografici. Adesso voglio citare qualche lavoro che hai fatto. Hai partecipato come madrina al Radicchio d'Oro, hai premiato alla Fiera del Radicchio d'Oro, era presente anche l'assessore Galante, alla Cortina Fashion Week, hai partecipato a Cortina a questa fantastica serata, hai fatto l'hostess per degli eventi e fai la modella per un sito di abbigliamento, appunto e-commerce. Te l'aspettavi appunto che Miss Città Murata ti portasse tutto questo e cosa ti aspetti ancora da questo concorso? No, sicuramente non me l'aspettavo, anche perché non è da tutti i concorsi di certo dare l'opportunità di lavorare. Mi sono trovata assolutamente bene e da questo concorso speriamo di concludere al meglio e auguro innanzitutto alla Miss che prenderà il mio posto altrettanto. Grazie mille Nicole, io vi ricordo che la nostra Nicole è vestita da BU di Cittadella, pettinata da Sand Parrucchieri e truccata da Beauty Store, dalla bravissima make-up artist Ivana Nibba. E allora facciamole un grande applauso, un'altra passerella per la nostra Miss. Nicole, noi ci vedremo più tardi perché avremo modo di vederti sfilare ancora, grazie e a dopo. Questa sera vedremo ben 27 Miss a contendersi il lascia passare per la finale. Tutte le Miss sfileranno dapprima con il proprio abito da sera e successivamente con il costume da bagno. Queste saranno le 2 uscite valide per il concorso di bellezza. Successivamente le nostre ragazze sfileranno come delle vere e proprie top model e le metteremo alla prova perché le vedremo sfilare con le fantastiche creazioni di Sartoria Cristina, con i bellissimi abiti da sera del negozio BU di Cittadella e con l'intimo in pigiami di Liverblu di Castelfranco. Colgo l'occasione anche per ringraziare tutti gli altri sponsor della serata, di cui naturalmente parleremo più tardi. Ringrazio Rami Assicurazioni, Agenzia Alia di Castelfranco, la consulente di bellezza Erika Richter, GS Risarcimento Danni, Beauty Store Soy Carina, Zanandrea Tessuti, Nuova Vini, Paradise Beachwear e Sand Parrucchieri. Un grande applauso. Ringrazio anche Mario Bonesi di GD Ferro Blog che questa sera appunto farà il video della serata, tutti i fotografi presenti che poi nominerò più tardi. Vi ricordo che questa sera oltre alla bellezza avremo anche un ospite speciale, avremo il mago Nicola Marchesan che ci allieterà la serata. Entriamo nel vivo della competizione perché è il momento di rivedere la prima concorrente che si autopresenterà e quindi giurati pronti per le votazioni. Chiamo la concorrente numero 1. Ecco, ti cedo il microfono per la presentazione. Buonasera a tutti, sono Sofia Meggiolaro, vengo da Vicenza e nella vita studio chimica dei materiali e sono volontaria nella Croce Rossa Italiana. Prego, la nostra Sofia. Grazie Sofia, e chiamiamo la prossima concorrente. Buonasera a tutti, sono Linda, ho 17 anni, abito a San Martino di Luperi. Vai Linda! Buonasera, sono Cosma Ilaria, ho 18 anni, vivo a Borsa del Grappa e il mio sogno è diventare manager o commercialista e spero che un giorno i miei sogni diventino realtà. Vai Ilaria! Sono Elena, ho 17 anni e vengo da Vicenza. Nella vita sono
studentessa di estetica. Concorrente numero 4, Elena. Buonasera a tutti, sono Stella, ho 18 anni e vengo da Castelfranco Veneto. Vai Stella! E dopo Stella abbiamo la concorrente numero 6. Mi chiamo Laura, vengo da Tombolo, ho 16 anni e studio moda al Liceo Superiore di Campo San Piero. Vai Laura! E andiamo a conoscere la concorrente numero 7. Buonasera, sono Miriam, vengo da Tre Baseleghe e sono una studentessa. Vai Miriam! Buonasera a tutti, sono Elena, ho 20 anni, nella vita lavoro e faccio un'accademia di moda a Padova e vengo da Castelfranco Veneto. Vai Elena! Concorrente numero 9. Buonasera a tutti, mi chiamo Maya, ho 16 anni e faccio la studentessa di moda. Ecco a voi Maya! E andiamo a conoscere la Miss che porta il numero 10. Ciao, mi chiamo Francesca, ho 19 anni e studio lingue all'Università di Padova. Ecco a voi Francesca! Miss numero 11. Buonasera a tutti, mi chiamo Giulia, ho 16 anni, vengo da Este e studio al liceo scientifico. Ecco in passerella Giulia. Siamo arrivati alla Miss numero 12. Buonasera a tutti, mi chiamo Francesca, ho 16 anni, vengo da Verona e sono una studentessa. Francesca!
chiamo Serena, sono di Noale, ho 26 anni e faccio la commessa. Serena! Conosciamo? Buonasera a tutti, mi chiamo Rossella, ho 21 anni, vengo da Vicenza e nella vita studio all'università. Vai Rossella! Numero 16. Buonasera a tutti, sono Vittoria, ho 21 anni, vivo da Montebelluna e nella vita faccio la ballerina. Vittoria! Miss in gara. Buonasera a tutti, sono Eleonora, ho 19 anni, vengo da un piccolo paesino in provincia di Vicenza, che fra qualche mese mi diplomo in turismo. Buona passerella anche per te. Miss numero 18. Ciao, mi chiamo Marina, ho 18 anni, attualmente frequento la quinta superiore di, la Valchiara Argentina e anche il secondo concorso. Capitate buoni. Vai Marina, la passerella è tutta per te. Passiamo al numero 19. Buonasera a tutti, sono Katia, ho 23 anni, vengo da Cimadolmo e sono neolaureata in economia internazionale. Passerella tutta per te, Katia. Prossima Miss in gara. Buonasera a tutti, sono Linda, ho 17 anni, sono di Treviso e studio in un istituto tecnico turistico. Vai Linda! Numero 21. Buonasera, sono Maddalena, ho 19 anni e sono una studentessa di biotecnologie sanitarie e arrivo da Trebasereghe in provincia di Padova. Dai, passerella tutto per te, Maddalena.
studio Scienze dell'Educazione a Rovigo e pratico rugby. Vai Daniela! Concorrente numero 23. Buonasera, io sono Valentina, ho 18 anni, vengo da Marostica, sono studentessa all'ultimo anno al liceo linguistico, l'anno prossimo studierò economia aziendale in inglese. Vai Valentina, la passerella è per te. Numero 24, che si autopresenta. Sono Cristina, ho 21 anni e vengo da Udine, studio giurisprudenza. Vai Cristina! E dopo la numero 24 arriviamo alla numero 25. Buonasera, mi chiamo Jessica, ho 18 anni e studio moda. Vai Jessica! Numero 26. Buonasera a tutti, mi chiamo Jasmine, ho 17 anni e frequento la ragioneria. Jasmine, in passerella per voi. Prima concorrente in gara ma solo a livello numerico, la numero 27 che si chiama. Buonasera a tutti, mi chiamo Elisa De Franceschi, ho 14 anni e vengo da Treviso Lighe e nella vita studio moda. Vai, passerella tutta per te. Nostre miss che si contenderanno le fasce per accedere alla finale di Castelfranco Veneto oppure alla prefinale di Cittadella. E ora vi vado a presentare coloro che questa sera hanno il compito di valutare la bellezza, l'eleganza, il portamento delle nostre miss. L'ho già nominata e presentata l'assessora al commercio e alle attività produttive Marica Galante. Buonasera. Grazia Azzolin, designer e presidente Commissione Cultura Turismo dell'amministrazione di Castelfranco. Buonasera. Michelangelo Cecchetto per il Gazzettino di Padova. Buonasera. Alessandro Degli Colli, perenne abbigliamento, che sarà sponsor anche della finale del concorso. Manuela Moletta per Rami Assicurazione Agenzia Allian di Castelfranco, anche lei sponsor della finale del concorso. Monica Bordignon per Liber Blu. Buonasera Monica. La dottoressa Fanny Guidolin, enterostomista presso l'ospedale di Castelfranco e Montebelluna. Buonasera. Evelina Frattin per le Numero di Castelfranco Veneto. Giulia Pozzanna, che ha lavorato per anni nel settore della moda presso Marzotto e Diesel. Buonasera. Abbiamo Andrea Simeoni per Sand Parrucchieri. E infine là in fondo la nostra sexy Erika Ritter, consulente di bellezza. Un grande applauso per i nostri... togliere tutte le altre bellissime signore. Questa sera abbiamo veramente
Faremo un concorso, dai, i voti alle giurate. Benissimo, grazie, un applauso ancora grande per i nostri giurati. Saluto e ringrazio Filippo Zavarese. Filippo, ma tu non vuoi mai parlare, vero? Non hai mai niente? No, niente. Filippo Zavarese, patrono e ideatore del concorso. Filippo, alzati, dai, che tutti ti fanno l'applauso. Siamo qua grazie a lui. Eccolo. Ringrazio anche tutti i fotografi presenti: Paolo Stramare, Daniele Dalla Vecchia, Federico Bolzon, Mirko Metti, e poi per le riprese Mario Bonetti del portale Gidiferro Vlog e Nicola Bobo. Colgo l'occasione anche per ringraziare Chi Sei Who Are You, che questa sera mi ha vestito con questo abito. Ringrazio anche la make-up artist Ivana Ibba per il bellissimo trucco. Grazie ancora a Beauty Store, un grande applauso. Vado subito a ringraziare uno degli sponsor di questa serata, che sarà sponsor anche della finale del concorso, ovvero Rami Assicurazioni Agente Allianz di Castelfranco e Cittadella, che vi invita ad andare in una delle sue sedi a Castelfranco in via Rugoletti 15, di fronte al parcheggio delle Poste, e a Cittadella in Borgo Padova 169, con una veloce protezione RC Auto per scoprire il nuovo abbonamento Allianz, ideato per garantire la serenità della tua famiglia e della tua impresa. A partire da 10 euro al mese, Allianz è stato di recente riconosciuto come primo brand assicurativo in Italia per esperienza percepita dai clienti, grazie all'innovativa piattaforma digitale del secondo comparto degli servizi finanziari. Rami Assicurazioni col suo staff ti aspetta in agenzia per confermare questa eccellenza. Un grande applauso a Rami, che poi rivedremo anche in finale. Non mi resta altro che richiamare tutte le nostre bellezze, perché ora le vedremo con il costume by Paradise Beachwear, e allora non mi resta altro che chiamare la nostra sigla. Sigla! Queste erano le nostre miss con il costume intero by Paradise Beachwear, e non mi resta altro che chiamare la concorrente numero 1 per l'ultima uscita valida ai fini del concorso. Allora richiamo la miss che porta il numero 1, Sofia Mezzolaro, eccola, che sfida nuovamente per la giuria. Ricordo ai giurati che questa è l'ultima possibilità di valutare la bellezza e il portamento delle nostre miss. Sofia, come ovvi, ha il fatto di suonare il pianoforte e ama inoltre ballare. Lei, appunto, l'ha già detta, è volontaria alla Croce Rossa Italiana, e come sogni nel cassetto quello di lavorare nel mondo dello spettacolo, rimanere comunque in contatto con le persone e viaggiare. Concorrente numero 2, Linda Simonetto. Nostra Linda ama ascoltare musica, sogna di poter viaggiare.
fare la make-up artist. Numero 5, Stella Dalmaso. Lei adora il disegno, vorrebbe diventare modella e attrice. La prossima miss si chiama Laura, porta il numero 6, sogna di poter diventare una stilista e ama praticare l'atletica e la lettura. Numero 7, Miriam. Il suo hobby è il pattinaggio artistico, sogna di potersi affermare sul lavoro ed entrare nel mondo delle sfilate e dei concorsi. Numero 8, Elena, frequenta l'Accademia di Moda, sogna di poter diventare un'indossatrice. Proseguiamo con Amaya, numero 9. Lei adora andare in palestra e leggere e sogna di poter lavorare nel mondo dello spettacolo. Prossima concorrente in gara, Francesca, porta il numero 10, ama leggere, guardare serie TV, pratica palestra e nuoto e sogna di poter diventare interprete, traduttrice, hostess e lavorare nell'ambasciata all'estero. Concorrente numero 11, vediamo ora sfilare Giulia. Lei ama studiare e vorrebbe come sogno riuscire a mantenersi da sola economicamente. Numero 12, Francesca. Da grande vorrebbe fare la modella e l'attrice, ama ascoltare la musica, ballare. Prego Francesca, di uscire con gli amici. Prossima miss in gara, la nostra Serena, numero 14, ama ballare il latinoamericano, vorrebbe diventare una modella.
modella. Lei ama stare con i bambini e vorrebbe lavorare nel mondo della moda. È giunto il momento della numero 16, rivediamo Vittoria. Lei pratica la danza e sogna appunto una carriera nel mondo della danza. Prossima concorrente in gara, Eleonora, numero 17. Sogna di poter riuscire a trovare un lavoro che la soddisfi e le permetta di viaggiare. Momentaneamente si dedica alla lettura e alla palestra. Numero 18, vai pure Marina, che sfila appunto per i nostri giurati. Lei adora andare in palestra e vorrebbe entrare nel mondo della moda. Passiamo alla numero 19, Katia. Lei adora l'economia, la moda e la filosofia e sogna di poter diventare sales e marketing manager di una grande azienda della moda italiana. Numero 20, Linda. Lei ama la musica e da grande vorrebbe diventare una modella. Daniela vorrebbe diventare un'educatrice sociosanitaria ma anche una modella. Al momento pratica come hobby la fotografia, ama viaggiare ed è una esperta di moda. Numero 23, rivediamo anche Valentina, vorrebbe diventare una modella, ama la fotografia e i viaggi. Numero 24, rivediamo anche Cristina, lei adora
con il body ufficiale di Miss Città Murata 2018 firmato Paradise Beachwear. E naturalmente prego il mio staff di raccogliere le schede giurie, perché come dico io i giochi sono fatti, per fare l'elaborazione dei risultati. Prima di continuare con la nostra serata vado a ringraziare un altro partner importante, anche loro presenti alla finale. Si tratta di Beauty Store, che si occupa della vendita di prodotti per capelli, corpo, make-up, attrezzature ed arredamenti per acconciatori e studi di bellezza. Vendita rivolta sia ai investitori di partita IVA che ai privati. Da quest'anno più una grande novità, nasce infatti la Fashion Beauty Academy, un'accademia con programmi mirati all'avanguardia sulle tendenze make-up, hairstylist e nail design. Se vuoi diventare una vera beauty consultante, contattaci. Beauty Store si trova a Castelfranco Veneto, in via Romanina, e a Milano in via 20 settembre. Seguici sui social e sulla nostra pagina www.beautystoregroup.it. Beauty Store, tutte le soluzioni professionali per te. Grazie a Beauty Store e alla make-up artist Ivana Ilva, direttrice artistica della scuola, che ha truccato, come ho già ricordato, me e la nostra Miss Città Murata 2017. Grande applauso a Beauty Store, la rivediamo volentieri in finale. Prima di continuare con la serata vi vado a presentare alcune delle Miss ospiti che hanno già ottenuto il lascia passare per la finale di Castelfranco Veneto. Vado a chiamare la prima, Chiara Masiero. Anteprima compariva e mi chiamo Chiara Masiero, ho 18 anni e vengo da Due Carrari in provincia di Padova. Sono una studentessa al quinto anno di relazioni internazionali per il marketing. Il mio sogno nel cassetto è studiare giurisprudenza e una mia grande passione è sfilare. Bravissima Chiara, accomodati pure alla mia sinistra. Lei ha già ottenuto il lascia passare per la finale. E chiamo anche Sofia Sottoriva, anche lei finalista di Castelfranco. Qualcosa di te. Io ho vinto il titolo a Padova nei giochi e sono Sofia, ho 18 anni, frequento il liceo linguistico, sono una ballerina professionista di danza classica e il mio sogno è di poter diventare fotomodella o comunque lavorare in uno spettacolo. E noi te lo auguriamo. Grazie Sofia, rimani anche tu qua. Altra ospite della serata, Jessica Zuanetto. Dove hai vinto il tuo titolo e raccontaci qualcosa di te. Buonasera a tutti, ho vinto il mio titolo al Pedrocchi alla scorsa tappa e io studio al liceo linguistico, ho 18 anni e il mio sogno nel cassetto è quello di intraprendere un altro viaggio in Australia dopo che ci sono stata 2 estati fa e basta. Grazie ragazze per aver partecipato. Io ricordo che loro stanno indossando gli abiti del nostro sponsor BU di Cittadella e ora direi un grande applauso, rifate un'altra bellissima passerella perché loro sono già finaliste e le vedremo sfilare in Piazza Giorgione il 25 di agosto.
ovvero la consulente di bellezza Erika Richter, che rappresenta un'azienda americana da 34 anni, leader mondiale nel settore anti-età e della cura della pelle, capace di fornire soluzioni adatte ad ogni nostra esigenza di bellezza. Tra i maggiori prodotti che l'azienda propone sul mercato va senza dubbio presentato il macchinario per il trattamento corpo, che utilizza la corrente galvanica e garantisce l'eliminazione delle smagliature, riduzione della cellulite e rassodamento della pelle. Altro macchinario importante che l'azienda propone è quello per il trattamento viso, ottimo per ridurre le rughe dal nostro viso. Inoltre nel corso della serata Erika sarà lieta di presentarci un macchinario innovativo, nuovo nel settore, capace di misurare il livello di vitamina del nostro corpo. La consulente di bellezza Erika Richter propone prodotti per la cura del corpo, la cura dei capelli e per l'igiene orale. Inoltre propone trucchi, tra cui alcuni rossetti che vedete sfilare addosso alle nostre bellissime modelle. Per maggiori informazioni sulle iniziative della consulente di bellezza Erika Richter, consultate la sua pagina Facebook. Un grande applauso alla nostra sponsor Erika Richter, consulente di bellezza.